Giovanni Pascoli, Romagna. Sempre un villaggio, sempre una campagna mi ride al cuore o piange, Severino. Il paese, ove andando ci accompagna l'azzurra vision di San Marino. Sempre mi torna al cuore il mio paese, cui regnarono guidi e malatesta, cui tenne pure il passator cortese, re della strada, re della foresta. Là, nelle stoppie, dove singhiozzando va la tacchina con l'altrui covata, presso gli stagni lusteggianti, quando lenta vi guazza l'anitra irridata, o fossi io teco, e perdersi nel verde, e di tagli olmi nido alle ghiandai gettarci l'urlo, che lungi si perde dentro il meridiano osse dell'aie, mentre il villano pone dalle spalle gobbe la ronca e afferra la scodella e il bue rumina nelle opache stalle la sua laboriosa lupinella. Da borghi sparse le campane intanto si rincorrono color ridi argentini, chiamano al rezzo, alla pietre, al santo desco fiorito ad occhi di bambini. Già m'accoglieva in quelle ore bruciate sotto ombrello di fine una mimosa che fioria la mia casa al dì d'estate coi suoi pennacchi di color di rosa. E s'abbracciava per lo scritolato muro un folto rosaio a un gelsomino, guardava il tutto, un pioppo alto slanciato chiassoso a giorni come un birichino. Era il mio nido, dove immobilmente io galoppava con Guidon selvaggio con Astolfo e o mi vedea presente l'imperatore nell'eremitaggio. E mentre aereo mi poneva in via con l'ippogrifo per il sognato alone, o risonava nella stanza mia muta il dettare di Napoleone, udia tra i fieni allora allor falciati da grilli il verso che perpetuo trema, udiva dalle rane dei fossati un lungo interminabile poema. E lunghi e interminati erano quelli che io meditai, mirabili a sognare, stormir di frondi, cinguettio d'uccelli, risa di donne, strepito di mare. Ma da quel nido, rondini tardive, tutti migrammo un giorno nero. Io, la mia patria, ora è dove si vive, gli altri son poco lungi in cimitero. Così più non verrò per la calura tra quei tuoi polverosi biancospini, ch'io non ritrovi nella mia verzura del cuculo ozioso i piccolini. Romagna, Soratia, dolce paese, cui regnarono guidi e malatesta, cui tenne pure il passator cortese, re della strada, re della foresta.